Oh io non so se tenerlo in razza Io lo tengo Trovo l'impulso e lo tolgo Dai lascio i mini Ma sta roccia perchè non si fa tu? Porco Vabbè Fa un culo va Dai le chiavi comunque ho preso Spassor Mi farono Mi chiedono in due Mi chiedono in due Ma guardali guardali È solo uno Ah Peccato A posto Ma due dappertutto Giacomo mi serve aiuto Mi serve aiuto Mi serve aiuto Sono qua da te E c'è uno che mi push Devo farmi una sdolp Ho tre persone Uno mi ha dato a kill Mi ha dato Ho killato due tizi Ma che cazzo Va bene C'è l'anticorazzo che viene da police 17 a 1 C'è tutto 35 Noccato Rigo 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 Ho chiesto pompa quanto è bello Mi sono buggato Ma che cazzo Oh non riesco a muovermi qua dentro A posto Non mi invita Non mi invita Non mi invita Gente dietro Dove smaller Oh non mi invita No Oh non mi invita gioco. E ora do cavolà a noi. Gente qua sotto. C'è stato uno. Qui ho caccato la pavolo spinto pari safe. Morto. Buono, buono, buono. Mi vuoi dato uno sotto? Visto. White, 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 white. No, vabbè, guarda. Eh, cazzo. Ma mi spara gente che dà al full eye, che gioco. Devo un attimo boxare per risi ad appare che ho tutte le armi scariche. Gioco, questo da me c'è gente one. Aspetta. 108 al manichino. Ok. Ah, per parte noi abbiamo una safe. 30 se vuoi, click. Ok. Ok, gioco, gioco, gioco. E infatti, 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 gioco. 36, 32. Quella, dove cazzo c'è? Ah, sta qua. A me non piace sta cosa, gioco. Mi ha preso like così. Non c'ho cura. Questa. Ah. Tiè. No, non la cara adesso, non la cara adesso, non la cara adesso. Ma guardali, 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 guardali. Ti sarò pure pure io, gioco. In realtà ho tratto pure. Non mi vinta. No, ho fatto 193, visto sono morto di safe. Mi ha dato la kill, mi ha dato la kill, l'ho loccato. Mi ha uno sopra che ti spamma. Mi ha dato la kill. Oh. Uno v uno, uno v uno. E se riesci ad accendere ti troppo tutto, danno. Go, go. Entra nel mio box in un'altra vita, bello. Entra nel mio box in un'altra vita. Grandi man. Grandissimo game questo. Avevo uno di vita, avevo. Cioè, uno di vita. Ero un pump up di the strides col pompa. Entra, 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 entra. 22 e buga. 22 e buga. 32 che accade al manichino. Morti tutti e due. Ah, proprio così. Va bene, va bene. Sì. Io e i mazzi comunque sono messi abbastanza bene. Eccolo! 120. Si sono killati. Qua c'è stato il Wix. Sono fuori safe. Craccato questo qua. Ah, tu fu fu così. Non cato uno. Pazzo, Giacomo. 64, 64. Non crackato. Allora sta avversando, no? No. Poi, ti ho fatto un po' di 30. Ah, si fa con una slurp occhio. Mamma mia, gli stanno a fine addosso. Ma andiamo con il razzo, no, Giacomo? Sì, sì. Non andare troppo alto. No. Sono morto. Che coglioni, guarda. Tutti, tutti ti mirano. Tutti ti mirano. Niente. Sono morto. Forza. Scendi, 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 scendi. Niente. Morto uno. O no, so, a zero mazzi. Giacomo a zero mazzi. Marchio. Craccato? Morto. Sì, sì, è quello. 26 white. Lo diamo a merda. Il mate sta facendo il compagno. Gente che vola. Sta passando via di là. Vedo il mate. Morto. Ok. Non è il mate allora. Non ho questo. 25 questo. Sta volando. Ho crackato 110 white, 110 white. Non ho cato, non ho cato. Bravo. Mi devo no cagare il cazzo. Mi faccio una slurph e gioco una slurph. Sono morto. E mi sono salvato, non so come. Ciò, sono una slurph e me la sono dovuta fare anch'io. E non posso alberi sinistra su cazzo. Sono entrati in safe dopo anni. Minchia, ho sottrivi scotto il cazzo. Giacomo, Giacomo, ho bisogno di una mano. Ho bisogno di una mano per i mazzi, soprattutto. Aspetta. Eh, figa, non riesco, zì. Sono venuta a te. Cazzo, sì, però. Io zì volo col razzo. Eh, va bene, sarebbero i mazzi, gioco. Eh, vabbè, vai, vai. Eh, da qui, zì, non riesco. Sono morto qua. Sono sulla. No, erano a sinistra. Cazzo. Ma erano tutti i team che c'erano qua con noi. Non lo so. Uno ti va sotto. Morto in volo uno. Ne hai uno sotto, attento. Due sotto. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Arriva, arriva, arriva. Ma è stata una cassa? Bravo, gioco. Ma che cazzo. Non lo so cosa stava facendo questo qua. Eh, mi devi. Quinto dieci. L'ho distrutto, l'ho distrutto, l'ho distrutto. Ci sta altra gente? Non qui, era sopra, altra gente. Bene, puro. No, cazzo. Mi è stato al secondo punto. Per Dio. Pazzo. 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 Pazzo, io l'ho lasciato a 60 di vita l'altro. Trollata, eh sì, bauccio. Trollata qua. Ma io non pensavo che fosse il muro. Cioè, sono rimasto pregato quando sono arrivato lì. Dopo che ho edito la scala, edito il mio muro. Mi giù a destra c'era il muro quello là prebuildato con la porta e cazzivare. Io lì pensavo ci fosse il nulla. Ci sta sopra, ci voglio impusciare. Allora. 64-1. Oh, io la faccio, una sgurpa. Bene, non ci vuole una. Io dove li cazzotti. Andiamo a un po' sfarla. Ducato. Ok. Peccato, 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 peccato. No, vabbè. No, dove cazzo è passato questo? Dai, sì. Guarda l'alto. A posto. Sì, abbiamo questi esotto. 62. Che cazzo sto facendo? Craccato. Morto. Ma questo che cazzo fa? Matto. Matto ne aveva, sì. Sì, sì. Pulsato, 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 gioco. Pulsato qua. Te l'ho piegato entrambi. Sono... Resto, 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 resto. Sono morto. E poi ho fatto tra pompa e metaglietta 180 a tutti e due. Cioè, dai. Mamma. Riesci a fare la cosa, eh, con il segno di The Birds. Busce una corazzo? Va bene, va bene, va bene. Craccato. Ma che cazzo? No, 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 sto crashando. Quello sulla carta. Non lo so, figo. Mi sono basso, basso, figo. Atterra acqua. Niente. Ma che cazzo dici? In volo. Prova la torre. Ma l'ha ucc... Eh, citta, citta, citta. Citta, citta. Ha ucciso un altro pure. Scappo, scappo, scappo. C'è il cheater, c'è il cheater. Infatti, zi, non era normale quello che mi ha fatto. È morto, è morto. Codo. Passi, passi, passi. Pidati, pidi, pidi, pidi. Sono due, sono due. Eh, questo va un cazzo. Sì, sì, sì.